brevemente per lanciare un appello ai tanti che vogliono venire anche a vedere gli spettacoli aragonesi con i tanti appuntamenti. Abbiamo cercato per dare, ecco, un segnale ai nostri emigrati che puntualmente ci vengono a trovare, che noi li ringraziamo per la sensibilità che hanno verso il proprio territorio e le proprie origini. Quindi abbiamo cercato di organizzare una scelta aragonese anche un pochettino in ritardo, perché ci siamo insediati, diciamo, il 20 di giugno, però dico, ci siamo ormai. Da sabato inizia l'estate aragonese, ci sono, diciamo, i Gio Castellano in concerto sabato 29, ci saranno i negozi del corso tutti aperti fino a tarda serata, tutti i lunedì l'associazione Fonea Corà in collaborazione con il Comune di Aragona hanno organizzato il drive-in in piazza Aldo Moro. Mercoledì 26 luglio al campo sportivo c'è, diciamo, l'Ecobike Aragona con le mountain bike, poi abbiamo il giorno 30 la sagra di Ucugiruni organizzata dal gruppo folcloristico Trisceglie, che oltre al discorso della sagra sarà allietata anche da spettacoli organizzati proprio da questo gruppo folcloristico. Poi abbiamo il 3, 4 e 5 di agosto una manifestazione importante organizzata dall'associazione Giovanni Paolo II, dei ragazzi che hanno organizzato questa manifestazione Nati per Vivere, una manifestazione in collaborazione con Teleton che serve per la raccolta di fondi proprio per la disabilità, quindi di alto valore morale e civile, perché, ecco, attenzionate, diciamo, la parte più debole della popolazione. Quindi saranno 3 giorni pieni, sono stati coinvolti anche tutte le attività commerciali, perché sono stati organizzati degli stand proprio per la partecipazione di attività commerciali artigianali locali e dei paesi limitrofi.